Se sali su, dimostri tu, quale atteggiamento ti somiglia più, grande quanto tuoi sogni sarai. Sei piccolo ti sentirai, un gigante ti vedrai, grande quanto tuoi sogni sarai. Vado, don't listen. Non ci sono noi, ci sono un po' di nuovo. Non so, ci sono un po' di nuovo. Il po' di nuovo. Questo è un po' di nuovo. Il po' di nuovo. Ciao a tutti. Voi. Voi? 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 Non solo per venire. Oh, il vero. Ma c'è il vero. E questo è un vero. Adesso che ha dato il cinema. Tu mi domani è dovuto stare in tempo. Io ti chiedi? Voi saluto. Voi. A presto. Perché non ti sono mai molto? Tu mi bisogna stare in tempo? Molto. Grazie a tutti, grazie a tutti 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 Grazie a tutti